Tutti ti conosciamo come pattinatrice, ma quello che vogliamo sapere è chi è Ilaria al di fuori dello sport, al di fuori del mondo del pattinaggio? Sono una persona qualsiasi, io mi dedico completamente al pattinaggio per adesso, non lavoro, non faccio nient'altro per ora. Questo è l'ultimo anno che faccio solo pattinando e beh, sono cresciuta con questo, quindi è praticamente tutto quello che sono. E io, Ilaria, ma ho letto o abbiamo letto della scuola di moda, della musica, di come ti piace portare a spasso il tuo cane. Raccontaci, cosa fai quando sei fuori e non stai pattinando o allenandoti? Ho studiato moda alle superiori, quindi sono un tecnico del tessuto. Non ho continuato perché i miei piani erano altri, però al di fuori mi piace passare il tempo con gli amici, mi piace stare con la mia famiglia, con gli animali, tutto quello che mi rilassa completamente. E ti ricordi dei tuoi primi pattini? I primissimi, i primi pattini che hai avuto? Sì, Quanti anni? 3 anni. Tre anni. 3 years Wow. old. E erano molto più grandi rispetto al mio piede, quindi quando alzavo il piede il pattino rimaneva per terra, però sì. Ilaria, abbiamo letto che cercavi di copiare tuo fratello, Simone. È vero. Sì, mio fratello è 6 anni più grande di me, quindi lui aveva 9 anni e ha iniziato a pattinare e io ho detto perché lui può e io non posso. E allora mi hanno fatto mettere i pattini e da lì non ho più smesso. E un'altra domanda sulla musica, Ilaria. Che tipo di musica ascolti? Eh, reggaeton. Reggaeton. E se dovessi scegliere una sola musica per il riscaldamento prima di una gara, sarebbe comunque il reggaeton. Yeah. Ilaria, hai iniziato a 3 anni, ci hai detto. Quando è stata la prima volta che hai pensato, ok, questa è davvero una cosa che voglio fare e voglio prenderla sul serio? Penso fosse il mio primo titolo italiano nel 2015. Quando ho vinto quello ho detto ok, qua possiamo continuare, possiamo forse arrivare da qualche parte. Penso che Keller abbia trovato un video incredibile di te, davvero. Raccontaci quanti anni avevi, perché abbiamo trovato un video di te molto giovane mentre pattinavi. Avevo 14-15 anni, penso, più o meno. Sì. E Ilaria, sei sempre stata una velocista? Hai sempre fatto gare di velocità fin dall'inizio? No, quando ero piccola ero fondista. Vincevo In sia gare serio? di velocità sia gare di fondo, però da questa volta qua sono sempre stata velocista. Perché cambi? Ho cambiato allenatore, abbiamo cambiato percorso e da lì ero più forte. Crescendo sono diventata più forte in velocità. Io so che tu sei passato alla squadra di Andrea Biggin, la polisportiva Sì. Casier nel 2016. Cos'è cambiato nella tua vita dopo quel cambio di squadra? Andare con Andrea ha cambiato tanto, mi ha fatto crescere tantissimo. Andrea è il mio allenatore dal 2016, quindi sono 10 anni che sono con lui. Mi ha aiutato ad arrivare a tutti i risultati che ho ottenuto, mi ha sempre aiutato a credere in me, a spronarmi anche nei momenti in cui ho avuto qualche difficoltà, quindi ha cambiato tanto in quello che sono diventata poi, mi ha aiutato tantissimo. Allora, Ilaria, Pamplona 2019, 3 medaglie d'argento al tuo primo campionato europeo. Quello? Ti sei sentita come se avessi vinto? Quasi vinto? Pamplona è stato incredibile. Arrivare al primo europeo non mi aspettavo di vincere 3 medaglie d'argento. Era la prima esperienza, non avevo mai gareggiato all'estero, quindi arrivare là e essere così vicina alla vittoria è stato veramente incredibile. Siamo partiti con l'idea andiamo, facciamo esperienza, vediamo quello che può succedere e devo dire che quando ne ho parlato poi con Andrea abbiamo detto abbiamo fatto un bel lavoro.
perché primo europeo, 3 medaglie, è stato un buon risultato. E poi nel 2021 in Portogallo è stata la prima volta che ti ho visto. Ero io il relatore lì e ricordo ancora la tua gara dei 500 metri. Hai deciso di andare davanti. Oh, incredibile, Ella. Hai deciso di andare davanti con Luizza e hai condotto dal primo all'ultimo metro. Com'è stato? È stata la tua prima medaglia d'oro in un europeo, giusto? Sì, era il mio primo titolo e è stato incredibile perché mi hanno detto parti e vai. E poi quello che succede, succede. E avevo ansia, devo dire, quello sicuramente, però penso sia una delle gare che di più mi porto dentro questa cosa. E cosa hai provato alla fine quando finalmente sei arrivato al campionato europeo? Che sensazione hai provato? È stato incredibile, è stato proprio un sollievo, proprio sentirmi completamente libera da tutto il lavoro che abbiamo fatto, quindi sapere che tutti gli sforzi che abbiamo fatto erano stati ripagati con una medaglia che valeva tanto, sia per me che per la nazionale che per la squadra. Un'altra domanda che vorrei farti è: com'è la tua vita quotidiana, giorno per giorno? Com'è la tua giornata normale durante la settimana? Com'è? So che ti alleni molto, ma come dividi l'allenamento con gli amici o la vita sociale? Mi piacerebbe saperne un po' di più su questo. Ok, mi sveglio molto presto, sono una che ultimamente mi sveglio presto, dipende da che giorno della settimana è, ma o vado in palestra o faccio bici o allenamento di pattini, dipende dal giorno della settimana. E poi torno a casa, siccome mio fratello mangia qui, sistemo, preparo da mangiare, faccio tutto, riposo durante il pomeriggio, se posso, se ho del tempo che posso uscire con qualche amico, dedico questo tempo a loro e poi la sera parto, io ho 40 minuti di strada in macchina da fare tutti i giorni per andarmi a allenare. Quindi vado su, faccio allenamento con la squadra, perché la mattina mi alleno da sola, faccio allenamento con la squadra la sera, torno a casa e mi rilasso, guardo un po' di TV, mi rilasso e poi sì, fine settimana invece cerco del tempo per stare un po' di più con gli amici, con la famiglia e tutto. Ehi, Ilaria, dicevi che questo è l'ultimo anno in cui fai solo pattinaggio. Cosa cambierà l'anno prossimo? Cambieranno tante cose, non smetterò di pattinare, quello no, è quello che mi piace fare, quindi non smetterò di farlo, però ho qualche idea, ho qualche programma, forse avevo una piccola idea di cambiare, fare maratone, quindi adesso vediamo un attimo come finisce questa stagione perché ci sono stati dei piccoli intoppi, qualche problema durante questa stagione e poi vediamo cosa cambiare, poi inizierò a fare allenatrice per i bambini della mia squadra, quindi vedremo. Sei pronto per quel cambiamento dai 100 e 500 metri alla maratona? Sì, sì, perché già quest'anno abbiamo cambiato un po', ci siamo spostati su 500 e 1000, quindi con calma proviamo qualcosa di nuovo. Quindi, per quanto riguarda, tu studi moda, per il futuro vuoi applicare qualcosa di quello che hai studiato o è solo per il curriculum che hai fatto moda? Hai intenzione di fare qualcosa? No, no, penso che cambierò completamente perché non è quello che mi piacerebbe fare. L'ho studiato, è stato una bella parte, è stato qualcosa di bello perché è sempre utile, lo vedo in tutti i giorni, può sempre aiutare, però sì, non penso che sarà quello che farò più avanti. Tornando ai pattini, ho una domanda per te. Ah, tra l'altro, quando io ero pattinatore e anche gli altri eravamo pattinatori, non facevamo la gara dei 100 metri. La distanza più corta era di 300 metri.
E so che tu non lo sai, ma l'altro in realtà era un ottimo velocista. Io non ero un velocista, ma l'altro lo era. Quello che vorrei chiederti per capire è, in una gara di 100 metri, se dovessi spiegare la gara a qualcuno che non la fa, come me, cosa succede nella tua testa in una gara così breve? Tipo 10 o 11 secondi. Cosa succede? Spiegami la gara. È tanto che non ne faccio una, però è come una volta che ti metti, è come se il cervello si spegnesse completamente e devi essere totalmente concentrato in quello che fai, devi dare tutto. Un minimo errore può rovinare, perché essendo una gara così corta non hai il tempo di rimediarlo, però io nella testa ho solo di dover arrivare il prima possibile e cercare di fare tutto alla perfezione, al 100%. Non hai paura di farti male durante questo tipo di gara? Perché spingono così tanto il corpo e se non sei abbastanza riscaldato puoi farti male. Cosa ne pensi a riguardo? Sì, è molto facile farsi male, quello sicuramente. Non mi è mai successo, per fortuna. Ho sempre cercato nei 100 metri di scaldarmi il più possibile, proprio perché è molto facile farsi male. Penso che sia la gara più pericolosa a livello di strappi, a livello di tutto ciò che ti puoi fare, quindi bisogna assolutamente più tempo ti scaldi meglio è, secondo me. Io quando si corre una gara dei 100 metri, come stavamo dicendo, è una gara molto, molto breve. Dove pensi che si vinca la gara? Alla partenza, a metà o proprio prima del traguardo? Qual è la parte più importante della gara? Penso sia... La partenza deve essere perfetta, quello assolutamente, però penso sia la fine. Dalla metà alla fine, quella è la parte più importante, perché secondo quello che mi è sempre cioè che mi è successo molte volte è partire forte e quindi pensare va bene, ce l'ho fatta, posso vincerla, però poi dalla metà in poi ci sono tante atlete che vanno molto più forte, quindi bisogna sempre stare attenti. Ora vorrei, perché questo succede a tutti, quando si passa dai junior ai senior, c'è una grande differenza a livello di competizione. E anche le persone, non solo tu, tutti, puoi essere campione europeo, campione del mondo, e poi all'improvviso ti ritrovi a gareggiare contro i migliori al mondo. Come fa una giovane ragazza, nel tuo caso? Come hai affrontato queste differenze, questi... Cos'è cambiato nelle tue competizioni quando sei passata da junior a senior? Penso sia la parte più difficile della carriera di tutti quanti, perché arrivare a correre contro persone che hanno vinto 10 titoli del mondo penso non sia molto facile mentalmente. A me è successo a Montecchio, al mondiale di Montecchio, io ero nei 200 metri in batteria contro Erin Jackson, quindi contro una campionessa olimpica non è proprio così facile, però penso sia solo una questione di abitudine, una questione di rispetto, perché penso che il primo anno bisogna portare rispetto, devi ambientarti, sei la più piccola, quindi devi prenderti il tempo. Già dal secondo anno già è molto più facile, c'è meno tensione, perché la tensione al primo anno è molta, perché se arrivi soprattutto da un titolo del mondo junior o da un titolo europeo junior, ti ritrovi magari ad arrivare dietro con i senior, quella parte è difficile. Ilaria, devo chiederti una cosa. Dici la verità. Quando hai guardato alla tua destra e hai visto Erin Jackson, cosa hai provato? Cosa hai pensato? È stato difficile. Ero emozionata, giustamente, perché avere una campionessa olimpica come Erin Jackson dall'altra parte era un'emozione e ero molto tesa. Avevo molta ansia, molta incertezza, perché già trovarmi primo anno senior a un mondiale già era tanto
più essere con quelle persone che comunque hanno vinto tanto nella loro carriera, è stato abbastanza complicato. Ho una domanda per me, è una curiosità. Tu fai parte di una grande squadra. Avete, buoni atleti lì. Tipo nelle gare lunghe avete 3-4 atleti per queste gare. Come fa la squadra a gestire, chi vincerà la gara? Decidete prima oppure quando state gareggiando? Come viene gestita questa cosa? Perché è una cosa che mi piacerebbe sapere. Dipende da gara a gara, però sì, noi decidiamo prima, poi può essere che il piano cambi durante la gara per quello che può succedere, però tendiamo sempre a decidere le cose in anticipo. Ci concentriamo principalmente, se come in tante gare c'è la classifica generale, su chi ovviamente può andare meglio in classifica generale. Se invece non abbiamo nessuno che magari è dentro perché viene squalificato, come è successo a me a Lagos o a Manon durante Lyon, cerchiamo di vedere la più forte, quella che sappiamo che ha la forza per vincere, e diamo tutto per quella persona. Poi ovviamente è il team manager che ci dice fate questo, fate quello, giustamente. Puoi raccontarci un po' della tua esperienza con le tue squadre? Perché hai iniziato in una piccola squadra, poi sei passata ai poliziotti, poi al pattinaggio di velocità speciale, poi al rollerblade pattinaggio di velocità speciale e ora mi hai spiegato a Lagos, perché te l'ho chiesto a Lagos, della squadra Reunion Europa. Come gestisci tutti questi cambiamenti e tutti questi grandi gruppi di pattinatori diversi? Difficile, è difficile. Allora, sì, ho fatto parte nel 2024 e 2025 di SPSPSK e è stata la mia prima esperienza in un grande team, quindi viaggi, persone nuove, l'abitudine nel gareggiare con queste persone che prima erano avversarie, ma siamo sempre riuscite, anche grazie ad Andrea, a andare tutti d'accordo, avere un buon rapporto tra di noi, che fosse dentro ma anche fuori della pista, per fortuna. Abbiamo sempre lavorato quando c'era da lavorare, abbiamo sempre dato tutto quanto. Adesso sono in reunion e è stato un altro cambio, nuove persone, quindi giustamente all'inizio è sempre complicato perché sono persone che non conosci, persone con cui non hai mai gareggiato insieme, quindi devi capire cosa c'è nella testa dell'altra persona, cosa l'altra persona fa durante la gara, come si gestisce, però siamo sempre riusciti a gestirlo molto bene, quindi è una bellissima esperienza, io lo consiglio a tutti. Essere parte di un team ti aiuta tanto, ti fa crescere tanto, anche perché fai esperienze che se no non faresti. Ilaria, la prima volta che sei stata perché quando ho visto per la prima volta la squadra mondiale speciale di pattinaggio di velocità, c'era Aura, spagnola, Nora Li Hong, so che vive in Italia, ma lei è olandese, quindi in realtà era una squadra molto internazionale. Com'è all'inizio, quando siete tutti insieme per la prima volta? Com'è? Che lingua parlate? Come lavorate? Era difficile perché io parlo 3 lingue, io parlo italiano, inglese e spagnolo, ma magari Noraili parla solo inglese, quindi lo spagnolo non lo capisce, quindi dobbiamo trovare una lingua comune, giustamente, e per noi era l'inglese, perché per fortuna tutti quanti lo parlavano. L'unica che all'inizio aveva qualche problema era Kaylee, perché Kaylee non parlava inglese all'inizio, quindi magari con Aura e con me ci aiutavamo, però sì, all'inizio è stato complicato, giustamente perché anche durante la gara non ti viene da parlare magari in inglese o in spagnolo, quindi devi un attimo abituarti anche a questo. Ma anche quello
è qualcosa che è divertente ed è positivo per te come persona, tutte queste esperienze, no? Sì, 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 è stato, penso che il primo anno sia stato l'anno più, non direi più divertente perché ci siamo sempre divertiti e abbiamo fatto grandi esperienze tutti gli anni, ma il primo anno è stata una novità, quindi penso che tutti ci ricorderemo sempre quello che è successo, tutte le esperienze fatte. Quindi, un'altra domanda che è una domanda a parte. Hai già provato il pattinaggio di velocità sul ghiaccio? No, no, perché non... all'inizio, quando ero piccola, dicevo sì, io andrò a far ghiaccio perché voglio andare alle Olimpiadi, però crescendo mi sono accorta che quello che faccio mi piace l'ambiente, mi piacciono le persone, mi piace la velocità e tutte queste cose. Il ghiaccio è complicato perché devi passare tutto l'inverno io qua vicino a Baselga, quindi a Baselga, stare tutto il tempo là, fa freddo e a me il freddo non piace, quindi no, non è nei miei progetti. Spero di non chiedere troppo, ma devo chiedertelo, perché penso che sia pubblico, visto che abbiamo visto le tue foto su Instagram. Quindi posso chiederti cosa è successo e perché hai dovuto fare un'operazione e come sta andando la ripresa. Poi puoi raccontarci cosa sta succedendo e come stai e quando, se va tutto bene? Perché eravamo preoccupati per te. Sono caduta il 9 giugno durante un allenamento. Stavo facendo una prova con un paracadute e sono caduta. Non ho avuto il tempo di mettere le mani e sono andata giù direttamente con la spalla. Mi sono rotta la clavicola, avevo le ossa messe praticamente così, quindi sovrapposte, e abbiamo dovuto aspettare 2 settimane perché ho avuto qualche problema con degli esami del sangue, però per fortuna mi hanno potuto operare il 23 e quindi adesso sto facendo fisioterapia, adesso martedì mi tolgono i punti, quindi ho già acquistato la maggior parte della mobilità. Riesco a muovermi senza problemi, ho riniziato a allenarmi per fortuna perché non ce la facevo più, sono stata un mese ferma e non è stato un bel periodo perché ho saltato anche i campionati italiani, per questo non potrò partecipare ai campionati europei, quindi sì, è stato un po'... Ma siamo molto felici che tu sia tornata ad allenarti e a pattinare. Ilaria, sappiamo tutti che nel pattinaggio di velocità siamo abituati al dolore quando cadiamo, quando facciamo una brutta caduta. Ma cosa? Cos'è peggio quando succede qualcosa di davvero serio come questo? È il dolore? È l'attesa? Hai paura di non riuscire mai più ad essere veloce come prima? Cosa ti passa per la testa quando succede qualcosa del genere? È difficile, è la prima volta che mi succede, non ho mai avuto qualcosa di così serio. Ovviamente, essendo all'inizio della stagione praticamente, cioè a metà stagione, è la parte peggiore perché l'idea è posso ritornare velocemente, posso essere pronta per fare gli italiani, per il mondiale, ce la farò, non ce la farò. Alcuni giorni sono più complicati perché fa male, altri giorni invece non c'è dolore, quindi dici posso allenarmi, posso fare tutto, però sì, è abbastanza complicato. Soprattutto io ho avuto la sfortuna che i dottori mi dicessero che io potevo rimettere i pattini a settembre e io gli ho detto di no, No, che non potevo. troppo, troppo. Perché noi la prima settimana di settembre abbiamo i campionati italiani, quindi non lo so se sarà possibile, bisognerà vedere tutto quello che succederà, però io voglio provare al 100% tutto quello che è possibile per il mondiale
perché è qualcosa a cui tengo, qualcosa a cui voglio partecipare. Già l'anno scorso non ci sono andata, quindi quest'anno era puntare totalmente sul mondiale, perché ho anche cambiato allenatore, abbiamo cambiato modi di allenarci, quindi quello era l'obiettivo. E ad arrivare adesso ferma perché non è successo questo è difficile. Oh, certo. Quali sono i tuoi obiettivi dopo il... Quando sarai completamente tornato, qual è la prima cosa che vuoi provare a fare nel pattinaggio? Il campionato italiano è l'obiettivo principale, sicuramente. Se riesco ad arrivare in forma, ovviamente sarà vincere il campionato italiano, poter dimostrare che nonostante tutto sono riuscita a tornare, siamo riusciti a lavorare bene con tutte le persone che mi stanno aiutando al momento, e sicuramente se ci sarà la possibilità, quello ancora non si può sapere, non si saprà fino alla fine, il mondiale, quello sarebbe bello, perché vuol dire che ce l'abbiamo veramente fatta tornare al livello di prima, però questo ancora... Lì, guardando indietro, da quando avevi 3 anni fino ad oggi, con tutto quello che è successo, se dovessi scegliere un momento, il momento migliore della tua carriera, quale sarebbe? No, penso il primo titolo italiano senior, che è stato qualcosa di bello, è stato difficile sicuramente, e là penso che con Andrea abbiamo capito che potevamo farlo, potevamo continuare così. Mi ha ricordato il mio primo titolo di quando ero piccola, quindi è stato un bel momento. Ilaria, se dovessi scegliere la gara peggiore, non allenamento, perché ci hai già detto che l'infortunio è avvenuto durante un allenamento, qual è stata la gara peggiore della tua vita e perché? Penso Mondiale Argentina 2022, il giro su strada, perché durante le qualifiche, durante la semifinale, avevo il primo tempo in tutto, era il mio ultimo anno junior, quindi l'obiettivo era vincere il mondiale. Siamo andati là, abbiamo detto torniamo con un titolo, sono arrivata quarta per tanto così, perché penso sia la gara che mi ricordo più di tutte. Siamo partite, avevo Yvonne davanti, Yvonne Noce, e lei ha sentito un fischio e pensava fosse il giudice e si è fermata, e io ero dietro di lei e di fianco in realtà era uno del pubblico, e di fianco c'è passata Maria Paola, che adesso è in team con me, e Nelly. Sono passate di fianco a noi, Yvonne è riuscita a ripartire, ma io essendo dietro non sono più riuscita, quindi sì. Ho un'altra domanda difficile. Mi dispiace, Ilaria, ma come ti ho detto? No, no, perché è proprio per questo che abbiamo iniziato questo podcast, Ilaria, così lo sai. Io e l'altro stavamo parlando e dopo le gare, quando vinci una gara, io ti intervisto e l'altro è quello con le telecamere, eccetera. Ma sono sempre le stesse domande e non possiamo mai fare le domande che vorremmo perché è un'intervista molto veloce ed è per questo che abbiamo iniziato questo podcast. Quindi la mia domanda per te è: qual è la differenza, la vera differenza per te come pattinatrice tra tutte le gare che fai con la maglia della tua squadra e quelle per il tuo paese? Sono emozioni diverse, con il team sono più tranquilla, sono più rilassata, sono più io, perché sono persone con cui vivo praticamente tante esperienze, sono persone con cui condivido molto, condividiamo giorni interi, condividiamo tante cose, e so di avere sempre qualcuno che è lì per me. So di avere dei compagni che sono pronti a aiutarmi qualsiasi cosa succeda, delle persone che credono in me durante la gara, che danno il 100% pur di aiutare una di noi, mentre con la nazionale
sono molto più tesa, molto più in ansia, perché so che rappresento altre persone, non sto rappresentando solo me, rappresento tutta la nazionale, tutto il lavoro che c'è dietro e sono, diciamo, molto più concentrata nel non sbagliare, nel non fare errori. Perché comunque c'è tanto lavoro dietro, sono gare molto importanti, perché comunque si tratta di europei, si tratta di mondiali, quindi sarebbe un risultato molto importante. So che comunque ci sono persone che mi appoggiano, ci sono persone che credono in me, però è molto più difficile, diciamo. Quindi vorrei sapere adesso qual è il tuo pattinatore preferito e perché. Di tutti i tempi. È difficile, penso di non averne uno preciso. Da piccola, penso ancora al mio primo mondiale, mi piaceva vedere Joseba. Joseba quando faceva i 100 metri era una cosa incredibile, però cerco sempre di avere qualcuno su cui fare riferimento, qualcuno che vedo che dà tutto quello che può, però Joseba sì, quando ero più piccola era quello che preferivo, diciamo. E ora, per favore. Al momento non penso ci sia qualcuno di preciso. Forse perché adesso conosco molto di più le persone, nel senso sono tutte persone con cui condivido il tempo, sono tutte persone con cui posso confrontarmi. Faccio un esempio, ho sempre avuto negli ultimi anni come velocista maschio Cevi, però Cevi si è dimostrato una persona veramente fantastica, è una persona con cui ti puoi confrontare, ti aiuta in qualsiasi cosa, qualsiasi problema, se vede anche un minimo miglioramento è il primo a dirtelo, è il primo a dirti cosa sbagli, cosa no, quindi sono tutte persone con cui ho un bel rapporto e persone con cui mi posso confrontare, posso... Eli, io ho una domanda e devo dirti una cosa. Io non so se se tu hai questa cosa, eh. Quando ero uno skater, e lo ero negli anni 90, ogni, ogni campionato europeo a cui partecipavo vinceva un italiano. Ogni singola gara a cui andavo vincevano gli skater italiani. Immagino che Elder, che era uno skater prima di me, immagino che ogni singolo campionato europeo a cui Elder abbia partecipato sia stato vinto dagli italiani, o quasi sempre. Ho ragione, Elder? Erano italiani? Sì, sempre gli italiani, senza dubbio. L'Italia era il miglior paese al mondo per noi, quando eravamo pattinatori. Quello che voglio chiederti è, da quando hai iniziato, e hai iniziato a 3 anni, come vedi adesso il pattinaggio in Italia? Sta cambiando? Cosa sta succedendo in Italia che noi, da un altro paese, dobbiamo sapere? Sta cambiando tanto, io noto ai campionati italiani dei piccoli che è diventato più uno sport femminile che maschile da noi. Abbiamo le femmine che sono a volte per i 200 metri fanno 100 batterie e invece i maschi magari 40. Quindi è uno sport molto femminile da noi, però sì, è sempre in crescita, cerchiamo sempre di migliorare quello che si può migliorare, lavoriamo tanto, abbiamo tanti atleti molto forti nelle categorie piccole. Secondo me l'obiettivo è di non sprecare gli atleti che abbiamo, cioè di lavorarci sempre, di seguirli, di appoggiarli, perché io sono sempre stata appoggiata fin da piccola. Io ho sempre avuto gente della federazione, ma anche al di fuori, che mi diceva puoi arrivare in alto, puoi fare tanto. Quindi secondo me i giovani, se si sentono appoggiati, se sentono che il loro lavoro serve, sicuramente sono i primi a mettersi d'impegno e a dare tutto pur di arrivare. Una domanda che ho è, normalmente vediamo in Portogallo, non so se succede anche in Italia,
che gli atleti, quando arrivano alla categoria senior, tendono ad abbandonare perché non hanno supporto dalle scuole, dal lavoro, da queste cose. Non so se in Italia funziona allo stesso modo. Le persone continuano a gareggiare dopo essere arrivati alla categoria senior perché devono studiare per andare all'università. Come funziona? Tante persone, tanti smettono di pattinare perché sì, non abbiamo appoggi, non è che veniamo pagati per farlo, non è un lavoro, quindi tante persone hanno bisogno di mantenersi, tante persone magari non vedono risultati, quindi dicono non perdo il tempo, vado a lavorare, lavoro. Tanti rimangono, gareggiano, però non fanno solo quello, fanno altre cose. Ho tanti amici che sono passati senior, che studiano o lavorano e nel frattempo fanno anche quello. Ovviamente è più difficile perché devi organizzarti, però sì, dipende sempre se hai l'opportunità di farlo, di fare solo questo e hai i risultati. Se invece vedi che l'opportunità non c'è, tanti smettono. Ilaria, prima di passare all'ultima parte, abbiamo una tradizione in questo podcast. La scoprirai tra qualche minuto. C'è qualcosa di importante che non ti abbiamo chiesto e che vorresti condividere con noi e con tutti gli altri? Penso che bisogna sempre andare oltre. Io ho avuto tanti problemi durante tutta la carriera, non problemi magari fisici, però al di fuori del pattinaggio, ma anche io ho sempre avuto o a dicembre o a gennaio qualche problema magari di salute o succedeva qualcosa e quindi mentalmente non è mai stato facile, però penso che avere persone che ti sostengono, avere la famiglia vicino che ti aiuta, degli amici che ti appoggiano, che ti aiutano a credere in te, penso sia la cosa migliore e soprattutto di non abbattersi se non vinci una gara, se una gara va male, perché non sai mai come può andare la prossima, quindi sempre andare oltre e vedere cosa succederà. Ilaria, stavamo cercando dei video e da quello in cui eri più giovane e abbiamo visto molti video su internet di qualcuno chiamato Carrer. Immagino sia tuo padre. Quindi la mia ultima domanda, prima dell'ultimo, argomento è quanto è importante la famiglia e il supporto della famiglia in uno sport come il nostro? Penso sia la cosa più importante è avere sempre la famiglia vicino che non ti faccia mai mancare nulla. Io ho sempre avuto la fortuna di avere persone che mi appoggiavano, di avere persone che mi aiutavano nei momenti difficili, persone che al di fuori mi insegnassero che vincere non è tutto, perché non si può sempre vincere. Arriverà un momento in cui perdi e non puoi reagire male. La cosa sbagliata è reagire male, devi accettare il fatto di aver perso e lavorare di più per vincere. Quindi gli insegnamenti sicuramente e l'appoggio sono le cose più importanti. Cercherò di chiedere, quindi chiediamo la stessa. Lascia che ti spieghi. Facciamo le stesse 4 domande a tutti. Julio Mirena ha già risposto, Lipio, Bart Sphinx, tutti rispondono alle stesse 4 domande. Non spieghiamo, rispondiamo e basta. Cosa significa velocità per te? Velocità significa adrenalina, significa passione, significa spegnere il cervello completamente, perché quando parti non pensi più a nulla,
dare il 100% e Cosa succede negli ultimi secondi prima del partenza? sono i momenti in cui l'ansia va a 1000, sono i momenti in cui cerchi di concentrarti al 100%, sai che è arrivato il momento di dimostrare ciò che puoi fare, di dimostrare tutto quello per cui hai lavorato. Quindi penso siano i momenti più difficili per chi fa velocità come me, però sono anche i momenti in cui sai che da lì in poi tutto quello per cui hai lavorato deve essere messo al 100%. Ilaria, c'è cosa nessuno vede. Nessuno vede il lavoro che c'è dietro, nessuno vede gli sforzi, nessuno vede i pianti, nessuno vede la fatica, i giorni in cui non va come pensavi, i giorni in cui non ti senti pronto, magari gli allenamenti in cui ti senti male, tutti i momenti difficili, nessuno li vede. Cosa diresti alla piccola Ilaria che ha iniziato a pattinare a 3 anni e mezzo? Gli direi che sarà difficile, sarà lunga, ci saranno tanti alti e bassi, ci saranno grandi esperienze, tanti viaggi, tante risate, tante persone che l'aiuteranno, ci saranno tanti momenti complicati, però avrà sempre qualcuno che l'aiuta e sarà sempre in grado di andare oltre per dimostrare chi è.